Noi siamo molto preoccupati, ho scritto proprio ieri al Ministro Patuanelli affinché ci sia la massima attenzione rispetto a queste vicende. E la provincia di Belluno è una provincia che ha già delle difficoltà, 1 migliaio di persone all'anno se ne vanno da questa provincia, pensare di smettere centri produttivi assolutamente no. ACC Wambao e Safilo, due crisi industriali che il bellunese non si può permettere. Su questo il governatore del Veneto Luca Zaia non ha dubbi. Entrambi i piani di chiusura per ACC, di ridimensionamento per Safilo vanno rispediti al mittente e per farlo serve un'azione forte del governo nei confronti dei due colossi. Da qui la lettera al ministro per lo sviluppo economico Stefano Patuanelli. Intanto su Safilo la regione con l'assessore Elena Donazzan ha convocato un'unità di crisi per il 20 dicembre. I tavoli sono previsti per legge, li facciamo volentieri, siamo a fianco dei lavoratori, anche questa sfida la dobbiamo vincere, non esiste che si chiudano aziende e si mettono in discussione posti di lavoro. Sul fronte bellunese la politica è mobilitata. Nelle ultime ore un'interrogazione su Safilo è stata presentata alla Camera dal deputato PD Roger De Menec, che parla di dissanguamento occupazionale, mentre il collega di Fratelli d'Italia Luca De Carlo chiede la difesa del Made in Italy. Preoccupato per le ricadute sociali Roberto Padrin, nella duplice veste di sindaco di Longarone e presidente della provincia. Per me le strade da percorrere adesso ovviamente sono due, quella di cercare di trovare una ricollocazione di questi dipendenti all'interno del settore dell'occhialeria, e un'altra parte è quella invece di trovare delle soluzioni alternative. E questo insieme alla Wambao è sicuramente un colpo molto duro che è stato dato alla nostra provincia di Belluno. E su Wambao proprio in queste ore si è tenuto un nuovo incontro a Palazzo Chigi tra il consigliere diplomatico del Premier Conte e l'ambasciatore cinese. È stata dimostrata attenzione, riferisce il ministro bellunese Federico D'Inca, un vertice comunque interlocutorio in vista del tavolo convocato su ACC il 17 dicembre.